Intanto siete i più bei fiori di questo greto, ce n'è di belli e sono le globulari lì dietro che sono bellissime, ma voi siete ancora più belli. Boh, messo questo per ringraziarvi, ma neanche tanto solo per ringraziarvi, proprio perché siete belli, siete giovani. Allora, con una signora, la signora illustratrice Alessandra D'Este, che ha illustrato questo libro di una storia che ho inventato io, ma che ha illustrato Alessandra D'Este, che è un'illustratrice molto conosciuta in tutto il mondo, ha illustrato libri giapponesi, cinesi, eccetera, figurarsi. Questa signora, quando abbiamo proposto questo come circolo, ha voluto vedere i luoghi dove è ambientata questa storia. E sì che praticamente eravamo qua. Ed era bellissimo perché questa storia del basilisco, che è un personaggio dei racconti popolari, era una specie di lucertolone. Io lo faccio birichino, ma le leggende lo tramandavano tremendo, che buttava il fuoco, rincorreva gli abitanti dei paesi per bruciarli, e ne faceva di tutti i colori. È raccontato un po' in tutto il mondo questo basilisco. Bene, io invece l'ho un po' diciamo familiarizzato. Era birichino e ho fatto parlare personaggi che scendevano giù dal paese, una signora che si chiamava Teresa, una ragazza sposata che scendeva giù con la gerla, col cos, a raccogliere, raccontavamo prima al vostro professore qua, a raccogliere pezzetti di legni, quelli lasciati dall'acqua dopo che è finita la montana, cioè la fluidazione del legname, e quindi i legnetti lasciati nel greto, seccati, noi li chiamavamo sclavos. E sta Teresa è venuta a raccogliere sclavos e quindi poi si è addormentata invece di raccogliere sclavos, il basilisco che si nascondeva sotto i sassi, se salta fuori vi prende anche voi, da sotto i sassi, e le ha fatto mille dispetti. Bisognerebbe leggere la storia, quindi non mi dilungo. È un libro molto riuscito perché poi sotto ha traduzioni in 4-5 lingue, no Aldo? E per cui a scuola è servito anche per fare confronti di parlata italiana, francese, inglese, tedesco, adesso non mi ricordo più, sloveno mi pare anche, e anche friulano di qua, friulano di coso, non mi ricordo più, del cividalese, no? No, vabbè, pensate, io non mi ricordo più. E dopo ci sono tante altre cose. Chiuso il discorso della storia che ha avuto veramente un buon seguito. Con Chiara ho detto, forse se leggo questa poesia, che è un po' lunga, ma io la leggo in friulano un pezzetto, in italiano per chi non conosce il friulano. Mi pare giusto leggervela anche nel mio friulano, perché ci tengo, perché poesie del mio paese ne ho scritte tante che dipendono proprio, sono legate proprio al greto, all'acqua del Cellina, ai ponti. Lassù c'è quello di Ravedis, qua non si vede, bisogna entrare più nel greto. Laggiù ci sono quelli, il Ponte Giulio, il Ponte Nuovo. Sono tutti ponti che hanno un significato per la mia storia personale, ma anche per la storia del paese, per la storia dei paesi attorno alla riva, ovviamente, no? Ecco, ve la leggo subito. Si intitola Claps de Grava, è vecchissima, è degli anni '80. Pensate un po' quanti anni sono passati. Spero che funzioni ancora. Allora, Claps de Grava. Claps vuol dire sassi, no? Avete capito benissimo, no? Tutti quanti penso, no? Sì, bravi. Claps de Grava, rotondus, blancs, scunis dall'ago e dal sorele, e cioè consunti dall'acqua e dal sole. La menada! Ed è quello che gridavano gli uomini quando scendevano giù i tronchi nell'acqua molto, molto forte, molto pericolosa del Cellina, e scendevano giù trascinati appunto dall'acqua per fermarsi poi in un punto qua, circa, adesso non saprei dirvi di preciso quale perché ce n'è più di uno, per fermarsi e li raccoglievano con un lungo strumento, li portavano a Rio, le portavano dove dovevano portarli, o segheria o altro. E si chiamava questo lavoro
La menada, il menare giù i tronchi. La menada, e iu li boris, iu li tais, a giambi salar, talaga freida, te li aspettadi sparans, cui bous tacas talciar. In italiano, la menada, e giù le borre, i pezzi grossi di legna, e giù le taglie, altri tipi di pezzi grossi di legna, a gambe larghe nell'acqua gelide, le hai aspettate per anni, perché questo lavoro lo facevano ogni anno. Ogni anno facevano questo lavoro di aspettare questi tronchi che arrivavano, con i buoi aggiogati al carro, perché poi c'erano i buoi che lungo quella strada che abbiamo fatto prima, anche lungo quella strada lì, portavano su questi tronchi fermati, raccolti con la menada, li portavano su. Ecco. Continuo. Claps de grava, esclavos, lasciats dalla montana, curàs, nic, per impiar la stua de madons. C'è qualcuno di voi che ha capito? Un po'? Lo dico in italiano. Sassi di grava e sclavos, non saprei tradurlo in italiano, pezzetti di legno, sclavos, resta sclavos. E sclavos abbandonati dalla piena, dalla montana, e raccolti uno per accendere la stufa di mattoni. E lo ha fatto anche mia madre, di raccogliere pezzetto per pezzetto. Questo lo ha fatto ovviamente anche il personaggio della Teresa, dopo, ecco, in questa storia, ma l'hanno fatto in tanti, hanno fatto perfino delle liti, in tempi molto antichi, nel Medioevo, per questi pezzetti di legna che erano importanti per far raccoglierli e portarli a accendere la stufa, per riscaldarsi e farsi da mangiare. Claps talago da traversar parsia falegnis, lassù taligratulis de fara. Claps durs de fadia, de stracadis, de ians all'usimpon. E qua è un pochino più difficile capire. Dico sassi nell'acqua da attraversare, quell'acqua, per andare a fare legna. Dietro quel monte lì, dietro anzi questa collina del castello qua, la vedete lì, no? C'è il varco del Cellina. Di là, riva sinistra, c'è il Fara. Attraversavano l'acqua del Cellina per andare a raccogliere legna nel Fara, da Montereale, a piedi, dopo anche con gli autocarri. E le gratulis de Fara sono dei posti, gratulis, graticci, come terrazzamenti del Fara, del Monte Fara. Sassi induriti dalla fatica degli anni passati all'estero emigrante, perché la gente di qua, compreso mio padre, emigrava all'estero. Quando c'era di poter fare i lavori della menada facevano quei lavori lì, ma quando poi era il tempo di andare a lavorare in Belgio e in Lussemburgo andavano a lavorare all'estero. E poi claps per sentarsi come cuscins, tornando al merciade scols per non frualis ciapinelis. E qua vado indietro di almeno 100 anni, quando per andare al mercato a Maniago, con gli sciapinelis, con quelle babbucce che si facevano di velluto, che conoscerete in qualche modo, tornando dal mercato di Maniago si sedevano sui sassi morbidi come cuscini, per modo di dire ovviamente, no? Clasps ingrumas talciar come confess, per la casa cacres, senza savei, sassi ammucchiati come confetti, per la casa che cresce un po' alla volta. E infatti io mi ricordo proprio una persona di Montereale col suo carro, ma mica secoli or sono, tanti anni fa, col carro pieno di sassi raccolti qui nel Greto, e si faceva un po' alla volta, era muratore, facendosi aiutare, si è fatto la casa con sassi del Cellina. Quindi anche questo di storia hanno questi sassi che ci sono qua attorno. E poi claps de grava blancs, basta, per me sono solo claps de grava blancs, ma anche sassi da raccogliere, da divertirci mettendoli insieme, da giocarci con i bambini, eccetera. Questa è una poesia. Ecco, non so, beh, non occorre battere le mani. Vi dico invece un'altra
un'altra cosa storica che vede le rive del Cellina importanti e protagoniste, una cosa un po' dolorosa, anzi, ogni volta che la leggo a me commuove. Vi spiego prima cos'è. C'era una signora che io ho conosciuto che aveva avuto il figlio morto in guerra, quindi l'ultima guerra, e era un po' uscita di testa, insomma, non ci stava più con la testa. E quando ho saputo della morte del figlio non l'ha mai accettata, o non gli hanno detta, o lei non l'ha voluta sentire. Si chiamava Nana questa. E veniva quasi ogni giorno sulla riva a vedere se arrivava suo figlio. E un poeta di qua, che è morto, era un mio compagno di scuola, Beno Fignon, le ha dedicato una poesia che si intitola La Nana. Pis sulla femmina, Xavier Blancs, come la neve, chi vevo sotterrà tali stepis che il fi. O illustris, ormai via culcià, iera rossis, libunoris, spete che il fi. Viola i tramons, spete che il fi. De spinis al dormì, spete che il fi. Tornando alla grava, a tevares vidù, sugli ribis altis, sentinella plena de speranza. Spete che il fi, e par 20 ans ti ascusì l'animo al quarp, con una spila de baglia. Al gabbian sperdù, al ven su per la grava, fin sot limons, fin sot i cioppier, sugli ribis altonis. Isbara, palciò de smovete, alla fin della tua guerra. Piccola donna, capelli bianchi come le nevi che avevano sepolte nelle steppe quel figlio. Occhi lucidi, ormai estranei alla vita, rosso il mattino, aspetto quel figlio, viola il mattino, aspetto quel figlio, di spine il riposo, aspetto quel figlio. Sarebbe ritornato dal fiume, scorgendosi lassù, in alto, sulle rive, sentinella con la speranza nel cuore. Aspetto quel figlio, e per 20 anni hai cucito l'anima al corpo con una spilla da baglia. Il gabbiano sperduto risale il greto del Cellina, fin sotto la montagna, fino ai tuoi piedi. Sparano per il tuo risveglio alla fine della tua guerra. E dalla Nauragna, anche dalla Nauragna, no? Ecco, c'è un posto, anche questo, che può essere interpretato un po' come il disagio di tutti, di me, anche se sono vecchia, di voi perché siete una certa età, che delle persone che insomma attraversano qualche momento in cui non sono tanto in pace con loro stessi. Ed è un posto che me l'ha suggerito, che è Ponte di Ravedis. Siete mai andati, passati per quel ponte di Ravedis? È quello, la stretta del Cellina che poi si apre qua nel Greto più largo. Ed è un ponte molto, dove hanno fatto la diga adesso, no? La nuova diga. E la Nauragna è una parte del Monte Fara dove si andava a raccogliere legna, ma a raccogliere anche l'escia, che sono quelle erbe alte alte, secche, che riunite a mazzi coprivano anche i tetti delle case, una volta ovviamente, ma si raccoglieva anche per dare in pasto le bestie. E questa Nauragna ha le acque che ribollono, che scendono giù proprio molto ripide, molto impetuose, e scendono giù nel Cellina, da sorgenti così. E qui io l'ho interpretata così, avevo la luna storta forse. Allora, dalla Nauragna, parsi fou del cià, davan de casa, vert un prà, un sogno, tingisse un suf dell'estia per non rodolà fin tingrava. Allora, per riposare la mente, per distendere la mente, io mi figuro davanti agli occhi un prato, davanti a casa verde. È un sogno, è un aggrapparsi
a un ciuffo d'erba per non precipitare rotolando giù dalla Nauragna fino al Greto. Se la rileggete con i vostri occhi forse la interpretate in un altro modo. Antonio De Biasio di Montereale ha lavorato con noi del Sotsora Poesia in anni passati. Lui usa nello scrivere la terminazione in O, del femminile, che io invece scrivo A, ma c'è una pronuncia un po' incerta, non so se vi siete resi conto. E lui invece scrive con O, ma non si legge O, si legge O-A, sentirete. Tessos dome tu. Il nome dell'autore è Antonio De Biasio, è tratta dal libro Claps contro la notte, si intitola Tessos dome tu, sei solo tu. Bella, no? Anche il titolo bello, sei solo tu. Si rivolge a ciascuno di voi, sei solo tu. E tessos dome tu, Claut, Marcel Ebreo, dome tu, Cialsina, Aga e Savalon, dome tu fiere peton, Livel e Starsa, Ponto e Massoleta, Ciassa e Froton, nome tu Fuarsa, nome tu Ole, te sos tu il Muradou, e io soy il Manoval, io la Fadia. È molto bella, c'è tutta una sequenza di nomi di attrezzi di muratore che sono, per me quasi sconosciuti, anche per me, figurarsi per voi, non lo so se siete così bravi di riconoscere in quegli strumenti, degli strumenti che conoscete proprio. La traduzione ce l'avete e sei solo tu, chiodo, martello e tavola, solo tu calce, acqua e sabbia, solo tu ferro e calcestruzzo, livella e regolo, scalpello e mazzetta, cazzuola e frattazzo. Solo tu forza, solo tu occhio, sei tu il muratore e io sono il manovale, io la fatica. Questa, a rileggerla, penso che vi suggerisca tante altre cose. Dopo ve ne leggo solo una e dopo basta, penso, non lo so. Quella sempre dedicata alla Grava, un po' emblematiche, ne ho dedicate molte. Questa è la vista che vedevo del ponte della ferrovia con la Litorina, no? Che è stata ferma per tanti anni e adesso finalmente l'hanno fatta ricorrere. Ecco, io la poesia l'ho scritta quando ancora correva, dopo è stata fermata per molti anni. E si intitola In Grava. De bot, al sorele, al seplato davou della riba, ma ciomò la Grava a se distira tal fumul del Princialt. Sul pun la Litorina a parna ruo, che misura la Grava, e li ciasis, ingrumadis lassù in cima, gli fan la guardia li ribis. In Grava, sta per nascondersi il sole dietro la riva, ma sulla Grava ristagna ancora la foschia del primo caldo. Sul ponte la Litorina è un bruco che misura il greto e le case, assiepate lassù, sorvegliano le rive. Ida Valerugo è veramente una poetessa di quelle che hanno dedicato la vita a scrivere, oltre che a fare l'insegnante, la maestra anche lei, ma è molto schiva, molto, non si butta così in braccio alla gente tanto facilmente. Si intitola Neve. Qui è dormitori, vicino al nuio. In un loc il mont a servirsi in encia per la salu. Ma tu, morta, ti mi costringi a continuare a rompi l'infier con una sapa di veri e una tromba barocca e lo stesso crodi encia un mo in che roba si pilida che si chiama poesia. Per te, i torni scrivi in mai una poesia sulla neve, che splanerà presto i lineaments di midun dal mont, la loro memoria dolce, selvadia. Ascolta, comincia così la neve.
i cheveux di luz, la forma perfetta, la forza splendor. La neve ha sol i nestri voi, parvedisi. Quieto dormitorio accanto al nulla, un luogo e il mondo servono anche per uscirne. Ma tu, morta, mi costringi a continuare a rompere l'inferno con una zappa di vetro e una tromba barocca e tuttavia credere ancora in quella cosa seppellita che si chiama poesia. Per te, io torno a scrivere in maggio una poesia sulla neve che spianerà presto i lineamenti di Meduno, del mondo, la loro memoria dolce e selvaggia. Ascolta, comincia così, la neve, le sue ossa di luce, la forma perfetta, la forza splendore. La neve ha solo i nostri occhi per vedersi. La scaia. La scaia che salta talaga, non sa al braç che l'ha accompagnata. A pel de água va, fra cresp e aria. Un velo a ridussà fra man e aga. Il sasso che salta sull'acqua non sa il braccio che ne ha accompagnato il lancio. A pelo d'acqua va fra crespo e aria. Un velo, il sorriso fra mano e acqua. E ridussà non è sorriso, ma non sapevo come tradurlo. È più quel sobbalzo che ti viene dentro che così. Non è né sorriso né riso, è qualcosa che ti balza dentro, ecco. Oh, sono nata friulana qua a Montereale, ho parlato con i miei genitori e perfino con mio zio. Mio zio mi ha adottata quasi, no? Un mio zio veneziano mi ha adottata praticamente, per cui io dai 3 anni ai 20, quando mi sono sposata, sono stata sempre con mio zio e mia zia. Però parlavo con lui in friulano e lui mi rispondeva in veneto. E abbiamo fatto tutto il nostro colloquio di 20 anni quasi, sempre così. Per cui io ho sempre parlato friulano con i miei figli, con i miei nipoti, i primi 2, perché dopo quelli hanno lasciato il friulano, quello di Maniago, questi i primi nipoti che ho avuto, e a scuola, all'asilo, gli hanno fatto imparare l'italiano, parlavano sempre italiano. Ma altrimenti io ho parlato per anni con i miei solo in friulano. Ecco, perciò è una lingua che ho dentro, è una lingua che secondo me esprime tutto quello che io posso esprimere, anche senza prestiti italiani. Anzi, qualche volta quando traduco non mi ci trovo mica a tradurre con la stessa parola dello stesso significato in italiano. Perché? Perché non ha il suono di quella parola che io ho usato per scrivere la mia poesia. Cambia risonanza, cambia proprio musica, se mettiamola così. Se c'è una musica che si riconosce in ogni parlata, in ogni dialetto che senti vero dentro di te, no? E io con questa idea nella testa di questa sacralità di ogni parlata locale, quando andavo a scuola per i bambini a fare qualcosa di confronto di parlate qua vicine, so che ci si divertiva un mondo a confrontare le parlate. Maniago non ha la stessa parlata di Montereale, vocaboli sono diversi. Una volta, ve la racconto, posso raccontarvela, il primo dei miei nipoti, un giorno che io seguivo come nonna, guardavo per terra, no? E ho visto qualcosa, pensastu, e lui, nonna, Cesal chili, loro dicono Cesal, e io Cese, vabbè, Cesal chili. E alle un bit, a Montereale, a un vermetto piccolo, io dico bit, non i bit del computer, bit, bit, no? E quello mi guarda e dice, Cesal bit. Un vier, ho detto io, e lui, de cognon, di cognome. Allora per lui il vier, che sta per bit, era il cognome. E perché? Perché stava andando in quegli anni lì, erano i primi anni di asilo, probabilmente avevano imparato a confrontare cognomi uguali nell'asilo che frequentava, e allora lui l'ha preso per il cognome
quel vermetto lì, chiamato da me Beat, di cognome aveva Vier. Tanto per dirvi una piccola così, cosa di interesse linguistico, del lessico, ma non solo del lessico, tutta la cantata. Per esempio io sono convinta che la musicalità della parlata di Andreis, che andrete dopo a sentire, è molto più dolce della mia. La mia io la sento un po' più grezza, ma è la mia. Perciò io ho adottato la mia. Ecco.